Assessore Santoro, oggi a Palmanova abbiamo visto un'innovazione messa a servizio da un'azienda per la sicurezza stradale, ma anche la Regione come istituzione pubblica è impegnata da tempo su questo fronte. Sì, oggi abbiamo visto il coraggio dell'innovazione, che è il coraggio appunto di un'azienda start-up qua della nostra regione di investire in ricerca per la sicurezza, ma anche il coraggio dell'innovazione da parte di un'amministrazione comunale, quella di Palmanova, che si è buttata in questa iniziativa di sperimentazione che devo dire ha un incredibile riscontro oggettivo rispetto alle prove che abbiamo potuto vedere. La Regione Friuli Venezia Giulia è da sempre impegnata sul fronte della sicurezza stradale, che non è solo repressione ma è soprattutto educazione, accompagnamento nella crescita di comportamenti appunto virtuosi quando si va per la strada, che siamo pedoni, ciclisti o motociclisti, automobilisti. Il tema del comportamento dei cittadini è sempre il primo fattore di rischio. Il secondo fattore è quello della progettualità e di come le infrastrutture vadano progettate bene e con di più di ricerca sempre e comunque. E in questo senso il programma Mitris della Regione, che evidenzia l'incidentalità sulle strade regionali, mette in evidenza proprio anche quali sono gli errori di progettazione che possono portare appunto anche a dei luoghi incidentabili, diciamo così. Quindi un grande aiuto proprio perché oggi si parla di ricerca, ricerca dei materiali, innovazione, aziende locali e sicurezza dei cittadini. Quindi un connubio ed una rete tra istituzioni private e associazioni assolutamente da supportare.